Musica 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 Che sfondo mettiamo? Allora decide lui lo sfondo Eccoci qui sabato notte dinner and dance del convento di Lonato di Brescia Siamo in compagnia di questo gruppo numerosissimo di ragazzi Che ha deciso di venire a cantare per lei Che compie gli anni e viene dalla provincia di Brescia La festeggiata, solo la festeggiata sulla mano Ok, vicino al microfono il tuo nome? Giulia Da dove vieni? Da Breno, da Pescarzo Ok, e quanti anni compie? 18 Un applauso Giulia Oh, brava la nostra Giulia Che compie 18 anni, diventa matura Può fare la patente Può andare nel carcere dei grandi invece quello dei giovani E viene, no a parte le battute E viene, sì quello anche prima Ok, spero per lei E viene da, sì sì che cavoli Mi non è presa E viene da Breno Allora Giulia Cosa fai nella vita? Studi, lavori? Faccio il liceo linguistico Fai il liceo linguistico Quindi c'è una ragazza che sa molte lingue No Quante? Quattro Tre Tre Barra? Barra niente Ok, ho sentito cosa ha detto l'amica con gli occhiali comunque Non ci sentono Sì sì, è diventato tutto rosso Ok, dimmi allora quante canzoni, quante lingue sai? Tre Ok, sì quali? Tedesco, francese, inglese Francesco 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 Francese E inglese Inglese Poi mettiamo anche l'italiano quattro E il dialetto bresciano cinque Allora Giulia Nel tempo libero Cosa ti piace fare? Oltre ad andare in giro a fare shopping con le amiche? Che quello è poco ma sicuro Sì anche quello ragazzi che ho capito Gioca a pallavolo Gioca a pallavolo nel brino? Sì E beh sì, che ne so io non ti conosco Gioca a pallavolo nel brino Quindi nel tempo libero Oltre allo studio Vai a giocare a pallavolo Non è il tuo caso Ah, anche durante lo studio vai a giocare a pallavolo Ho capito Allora Giulia Che canzone vuoi cantare? Gli anni Gli anni Gli anni E le cattò gli anni Gli anni La canzone di Max Pezzali Sei pronta a cantare la canzone di Max Pezzali? Vai Stessa storia Stesso posto Stesso bar Stessa gente Che viene dentro Consuma poi va Non lo so Che faccio qui E scomporzo E vedo i fari dell'auto che mi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamo noi Gli anni il loro del grande reale Gli anni a chi vedeci a mano Gli anni a chi vedeci a compagnie Gli anni il motorino sempre in due Gli anni di sepeglie rano e film Gli anni di lo e rogers come gis Gli anni di qualsiasi cosa fai Gli anni del tranquillo Siamo qui noi Siamo qui noi Stessa storia Stesso posto Stesso bar una coppia che conosco c'avrà la pietà come va salutano così io vedo le fede alle dita di due che porto giù da poter eccolo qua il primo piano di Giulia 18 anni facciamolo vedere Giulia guarda gli anni del pinesse di Alman gli anni delle messe compagnie gli anni il motorino sempre in due, gli anni di che pelle erano in film gli anni delle rosers come Gis gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni che tranquillo siamo qui noi siamo qui noi stessa storia stesso posto stesso va stia quasi chiudendo poi me ne andrò a casa mia solo lei davanti a me cosa vuoi il tempo passa per tutti lo sai nessuno indietro lo riporterà neppure noi gli anni d'oro del grande real gli anni di acqui dei sedi a mal gli anni delle messe compagnie gli anni il motorino sempre in due gli anni di pelle erano in film gli anni delle rosers come Gis gli anni di qualsiasi cosa fai gli anni del tranquillo siamo qui noi siamo qui noi bravi bravi gli amici ragazzi di Breno che festeggiano i diciotto anni di Giulia allora ragazzi vi spiego subito come vedere questo video è molto facile andate sul sito internet www.convento.it dovete fare altro che cliccare in atto ci sono i giorni della settimana mercoledì giovedì venerdì santo domenica cliccate sabato sera viene giù una schermata cliccate area youtube per vedere questo bellissimo video e invece cliccate foto serata per vedere le foto che la mia collega Sandrina vi ha fatto durante la cena con la torta quella cosa lì tutto chiaro Giulia e amici facciamo ancora un grande applauso a Giulia grazie grazie